Musica Metsmica smima barretta. Klamani mi chvenec shviglisa. Moita. Chama barretta. Cemi sshviglisa martveni. Kul smica da maharetta. Kul smica da maharetta. Listvisa ostela varesa. Kudarno radar me cadreve tkojenta nardami varesa. Brovor vigone talisce urđulo sare varesa. Kul smica da maharetta. Tvojena irumico la fru ta dolisce urđulo sare vare. Klasche sve vareba na robin. Grazie.